Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! È una stanza chiusa! Ma lecca me le palle, zì, porco Dio che gioco... Basta. Carina, ma io so via. ND, grazie di vedere, bentornato. Samurai, grazie per il Prime. Marsh, sei il boss finale, bentornati. Cos'è ci fa, Mr. Flame, mi stregge? C'è via, eh! È vero, sembra più il tizio hawaiano di Lilo e Stitch, onestamente. Riposte pare, di data si spera. Eh, ti dice che sta a dire insieme! Muchas gracias! Blur! Blurs! Siete! Muchas gracias! Te mando un besito, vamos a mandare un besito a Blurs! Yeah, me manda un besito! Yeah, beccate sto besito, zì! Sìu, poichai! Sìu, io stava sì! Yeah, beccate pure doppio zìu! Quando vi che empecé il stream, e della nada vi a 2.000 pers... Grazie, pazzo per lo sdrogo, por il follow. ...persona, e che... Sìu! Porco Dio! Ci stavano le cesoglie davvero, allora, qua sotto! Guarda che con i cesogli ci puoi fare pure... Che conclusione violenta con... Era il gol dell'anno, zì! Ancora dovevano iniziare i campionati! Sudakoff, Sudakoff non lo trova più... Ha girato... Però c'è il balsario consapevole di dove fosse... Mi fa troppo ridi questa cosa che il giocatore mio preferito della Serie A è andato... È venuto dalla Roma! È una cosa pazzesca! Sombrero... Eh, e dagli pure la maglia, sto pezzo di merda! ...maggio di punizione, questo sarebbe stato cartellino giallo... No, benvenuto! Nano Supremo, bentornato! Digi, hamburger una pisellona, ho bisogno di strogo... Aff, Matteo... Stepoff, bentornati! Tommaso! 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 Amichevoli in meno! Vedo il V domani! Buonanotte! Ma Gabriel Gis! Per favore chiamami, ho bisogno di due troie! Pazza caga assist che gli ha fatto il difensore! Pertendo spesso a non... ... Oh, wow! Oh, God! Che coglione che so Mi sembra un po' esagerato Zazzo onestamente Non succede Raga mi sa che ho capito quando va Ragazzi ho capito quando funziona questa roba Mi seguo Mi seguo Mi seguo No vaffanculo non me ne frega un po' corri Corri I gotta get out Porca madonna Porca madonna L'orecchio è mezza no Vabbè comunque se era solamente quella Quindi praticamente vabbè Allora sai che devi fare Qua mod Te metti la candela verde Porco dio No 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 Veneva Venti A domani sera ci sta pure un bel po' di partiti di Serie A Regà C'è il Milan c'è l'Inter L'hai il 14 però No no Già il 13 forse Oggi gioca il Milan Sei sei e mezza Sei sei e mezza Alle 20 e 45 l'Inter Sì c'ho che a fei tre Ah il pischello che mi chiedeva che c'ho C'ho una quadra da 3080 c'ho Ti chiediamo di dedicare qualcuno per rispondere a un breve sondaggio No grazie Termina Va tankate voi Mi-mi-mi hand What the fuck was that I gotta get out of this place What is it? Earth Terciufo The Gone 2 Mamma mia Abra te, a metter gioco a medison Caccia mi tiene questo? Pereduro sia una carambola Abra te qua tocca la mossa per far cascare qualcuno Quello è volato goda Voleva grabarmi Era già male Era già male Non deve essere una roba che arriva così da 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 Si sa sai Li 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 Non ci vado Non ci vado zi Non vado dentro a qui Occhio di dio Quindi questo non è un rumore del gioco È il rumore delle due subgiftate Ma io mi metto e mi ricordo nemmeno ma son coglione Ma buonasera